Vieni, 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 andiamo veloci, andiamo veloci nel gioco, dobbiamo essere più veloci. All'è uomo, accontruttiamo sotto. All'è, gioca! Rengi, non rilasci, ma tu passando fuori l'orizzontale, non serve a niente. All'è, uomo dietro! A perdere il tempo e basta il servicolo. Andiamoci dentro. All'è, filo, cerca questa palla, cerca questa palla. Ci va in linea qua e là! Dommi qui! Tommaso, siete tornati! Dai, fra, dai, fra! All'è, uomo! All'è, uomo! All'è! Sei svegliato? All'è! Oh! Quello! Simo, ti stacchi, vai a prendere palla? Oh! Quello! Staccati! Ah, uai! Filo! Ecco, ce l'hai, ce l'hai, ce l'hai! Uomo! Filo! Da lì, cosa puoi cercare? Allora, cercalo! Il bello! È! Perfecto, è! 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 Dai, dai, stop! Dai, dai! Dai! Dai, dai! Da bollare! Da bollare! Dai, dai! Vino! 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 La faccia la parte del lido! Vai Simo! Vai Simo! Dai Filo! Dai, dai, Matteo! Vai! Torna Simo, torna! Vai Ale, vai Filo! Eeeh, per carci! Sveglia, Flaia, sveglia! Sveglia, sveglia! Vai, tu, guarda Francesco! Dai, dai! è lì, è lì, è lì, Sivò dai, ma c'è aiuto, ma c'è perché è aperto dai, dai dai, dai bravi, bravi è lì, bambiti, vedi il passo Vai Matteo, vai avanti! Grazie! Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Ma no, ma dai! Bene! Cimo, tire! Cimo! Dai, Cassè! Un po' di dritte! Dai, dai! Dai, quello che arriva! Dai, Matteo! Dai, dai! Ora! Dove è passalo? Dove è giù? Dai, Cassè! Dai, dai, dai! Tira! Oh! Bravo Filo! Bravo Filo! Dai! Gritta, ragazzi! Dai! Dai Filo, dai che non ce la fanno! Dai, Matteo, dai! Dai, Cassè! Dai, vai! Tira! Dai! Dai, su! C'è lì, C1! Bravo! Bravo! Dai, ci sonoり verso la porta! Ci sono un cerì e mi fa la porta! Stai lì, fino! Lanno, Teo, stai lì fino! Dario, fino! bravo, bravo rifo, gus. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.